Settima corsa, una bella CD per cavalli anziani. Sono in 9, 1 Cunigunde, 2 dell'Alba, 3 Tyrion, 4 Daytona di Cecco, 5 Embargo, 6 Critz, 7 Dandy de Godrell, 8 Can dei Greppi, 9 Dolomite VF. Macchina che prende velocità, sbaglia Daytona di Cecco, staccano il 5 e il 6, Embargo contiene Critz, poi dell'Alba in terza Numero posizione, 4 Daytona di all'esterno Cecco, Tyrion che viene squalificato. tagliato fuori dalla buona partenza da parte di Can dei Greppi. Sulla prima curva Embargo è al comando nei confronti di Critz, dell'Alba in terza posizione con Can dei Greppi all'esterno, poi Cunigunde con accanto Dolomite VF, alla retroguardia Dandy de Godrell e Tyrion. 200 iniziali in 14 e 1, comunque particolarmente allegri da parte di Embargo, che guida nei confronti di Critz, la terza posizione per Can dei Greppi che si sistema in corda. Rimane così allo scoperto Dolomite VF dopo 400 metri in rallentamento in 29,5. Critz che come suo solito è molto ardente e si mangia il casco di Marco Stefani. All'esterno c'è Dolomite VF che prova a dare un po' di parziale per far riallungare Embargo. Embargo in vantaggio, Dolomite che si presenta al suo esterno, Critz in corda avanti a Can dei Greppi, 800 metri in un minuto, con Embargo che è sempre davanti, al suo esterno Dolomite, in corda Critz, poi Can dei Greppi, gli altri più distanti, i primi 4 che hanno preso vantaggio al resto della compagnia quando siamo al chilometro, girato da Embargo in 1.14,7, Embargo prosegue in evidenza, Dolomite VF sempre allo scoperto, Can dei Greppi in posizione da sparo in pariglia, in corda c'è Critz che ora perde qualche battuta, insiste Dolomite all'attacco di Embargo, i due che vanno a lottare, 14,6 per la retta di là, Embargo prova la difesa ma Dolomite VF è cattivissima al suo esterno, insiste Dolomite VF che ha sopravanzato per 3/4 di lunghezza Embargo e scende alla corda all'imbocco dell'addirittura d'arrivo. Dolomite VF in chiarissimo vantaggio nei confronti di Embargo, Dolomite VF che nel finale largheggia, viene a vincere di quanto vuole, Dolomite VF netta sul traguardo, al secondo Can dei Greppi che piega Embargo. 1.13,8, 1.58,8, la vittoria di Dolomite VF, Alessandro Gocciadoro che guida e allena per i colori di Remigio Defensa, la figlia di Varenne che nel finale si allunga, sottomette Embargo dopo percorso allo scoperto, alla maniera della più forte Dolomite VF. Vince nettamente Can dei Greppi a seconda, Embargo terzo.